grisio grisio patato sta guardando fuori dal finestrino il bambino le signore che me lo hanno consegnato stavano piangendo perché comunque erano dispiaciute sono dei cileni loro lavorano per questo prete l'avrebbero voluto tenere ma il prete assolutamente non ha voluto vero grisio grisio è vero quel prete monello non ti ha voluto non ti ha voluto quel prete monello vero e monello quel prete vero cicci grisio